La preghiera accanto alla Chiesa in fiamme è un segno di speranza per l'Europa. Le parole del cardinale Angelo Bagnasco dopo l'incendio che ha danneggiato la cattedrale di Notre-Dame di Parigi. Studenti del Davigo Nicoloso d'Areco, protagonisti di un progetto di alternanza scuola-lavoro in Sicilia, nei campi sottratti alla mafia. Ascoltando i testimoni e lavorando i terreni hanno capito le difficoltà della lotta alla criminalità organizzata. Sondaggi e carotaggi sul ponte di Settembrina a Carasco, indagini in corso da parte della città metropolitana di Genova per verificarne la struttura, necessaria nei prossimi giorni la chiusura del traffico. Un libro di omelie, il restauro di un dipinto, una raccolta fondi per la carità. Sono le iniziative della parrocchia di San Bartolomeo della Ginestra nel decennale della scomparsa di Don Mario Podestà. Parte nel Tigullio il progetto Ogni stagione porta i suoi frutti. Decine di corsi e attività gratuite rivolte alle persone con più di 60 anni promosse dai distretti sociosanitari e dalle associazioni di volontariato. Calcio, a Ciassetta vince il campionato e sale in prima categoria. Festa per la squadra lavagnese, la promozione arriva nel 25° anno di fondazione. Buonasera ai telespettatori di Tigullio Oggi. La chiesa di Genova è vicina a Parigi, colpita dall'incendio alla cattedrale di Notre-Dame. In un messaggio il cardinale Angelo Bagnasco, presidente della Conferenza Episcopale Europea e arcivescovo di Genova, esprime vicinanza e preghiera e individua un segno di speranza per ripartire. Sentiamo. I giovani radunati davanti a Notre-Dame in preghiera sono il segno forte della fede del popolo francese e di sicura speranza per l'Europa. È il messaggio che il cardinale Angelo Bagnasco ha inviato oggi all'arcivescovo di Parigi, Monsignor Michel Hupetit, sottolineando tristezza e amarezza per il terribile incendio che ha distrutto in parte la cattedrale. Bagnasco scrive in qualità di portavoce dei vescovi europei, ma anche in veste di arcivescovo di Genova. Accogliere la speranza nelle tante persone che si sono riunite in preghiera di fronte al rogo di Notre-Dame oggi è anche il cardinal francese Paul Poupart. Non potevo credere quello che vedevo. Alla fine ho dovuto arrendermi pregando e poi dico pregando che mi ha commosso di vedere le altre immagini che non avevo immaginato, centinaia di gente, soprattutto giovani, cadendo a ginocchio in preghiera davanti a Notre-Dame che bruciava. E dunque è per dire che anche nel cuore del dramma più forte che le fiamme dell'incendio è la fiamma della fede che si chiama speranza nell'amore. Oggi anche il Papa ha scritto un messaggio di solidarietà all'arcivescovo di Parigi, che la cattedrale di Notre-Dame, sottolinea Francesco, possa ridiventare, grazie al lavoro di ricostruzione e alla mobilitazione di tutti, quel bello scrigno nel centro della città, segno di fede di quanti l'hanno edificata, chiesa madre della sua diocesi, patrimonio architettonico e spirituale di Parigi, della Francia e dell'umanità. Questa catastrofe, sono ancora le parole del pontefice, ha gravemente danneggiato un edificio storico, ma sono consapevole che ha anche colpito un simbolo nazionale caro al cuore dei parigini e dei francesi nella diversità delle loro convinzioni. Infatti Notre-Dame è un gioiello architettonico di memoria collettiva, conclude Francesco, luogo di raccolta di tanti grandi eventi, testimone della fede e della preghiera dei cattolici nella città. E la solidarietà dell'UNESCO per la cattedrale di Notre-Dame si concretizzerà domani, notizia che andiamo a leggere sul sito di Vatican News. Lo rende noto Monsignor Francesco Follo, osservatore permanente della Santa Sede presso l'UNESCO di Parigi, raggiunto telefonicamente nella capitale francese da Radio Vaticana. È stata approvata una dichiarazione proposta dall'Italia, dalla Francia e dalla Santa Sede di sostegno sia culturale sia economico. È stato previsto inoltre per domani di recarci tutti a Notre-Dame per mostrare la nostra solidarietà alla Chiesa e al popolo francesi. Domani mattina andremo tutti sul sagrato della cattedrale per manifestare tale solidarietà, poiché poi si arrivi anche ad azioni operative. Queste le parole di Monsignor Francesco Follo, osservatore permanente della Santa Sede presso l'UNESCO. Veniamo adesso ai temi di carattere locale. Sulle Mar Ligure non sono presenti chiazze oleose. Questo è il risultato dei sorvoli effettuati questa mattina da parte della Capitaneria di Porto a far scattare l'allarme, la notizia di uno scarico di carburante da parte di un aereo di linea partito da Milano diretto a Tokyo, costretto a questa operazione a causa di un problema tecnico. Sulle Mar Ligure sono state rilevate solo alcune iridescenze che non si sa se siano imputabili a questo o altro evento. Secondo l'ENAC, l'ente
dell'Ente Nazionale per il Controllo del Volo. Il carburante, secondo la procedura standard consolidata e certificata, è stato scaricato in volo ad una quota superiore ai 16.000 piedi. Dall'analisi dei dati modellistici di temperatura al suolo e dalla letteratura scientifica sul tema si può ritenere che gran parte del materiale combustibile si sia volatilizzato in aria e solo una piccolissima percentuale, nell'ordine dello 0,2%, possa aver raggiunto la quota al suolo sottostante l'intera area interessata dal rilascio, in questo caso il Mar Ligure. Notizia che abbiamo potuto leggere sul nostro sito teleradiopace.com. E imprenditori siciliani che con coraggio hanno deciso di combattere le mafie e studenti liguri che in Sicilia hanno svolto un'alternanza scuola-lavoro nelle terre confiscate alla criminalità organizzata. Storie di speranza e di impegno civile raccontate a Sori nell'incontro antimafia quotidiana. Telepace ha raccolto alcune testimonianze. Sentiamo. Un'esperienza di alternanza scuola-lavoro in Sicilia nei campi sottratti alla mafia e il coraggio di imprenditori siciliani che non hanno ceduto alle intimidazioni. È lo straordinario incontro che ha visto protagonisti gli studenti del Davigo Nicoloso d'Arecco. Ascoltando i testimoni e lavorando i terreni hanno capito le difficoltà della lotta alla criminalità organizzata. Abbiamo avuto l'occasione di conoscere persone straordinarie, siamo rimaste colpite dal loro coraggio, da lì la voglia di capirne di più. Come dico sempre, siamo diventati tutti un po' più grandi, mi ci metto dentro anch'io, siamo più critici, cerchiamo di non chiudere gli occhi, di non girare la testa dall'altra parte e speriamo che le persone che abbiamo incontrato ci abbiano trasmesso un po' del loro coraggio. I ragazzi hanno raccolto le loro impressioni nel volume Consapevoli del nostro futuro. Il coraggio di chi combatte la mafia e di chi si impegna a compiere scelte mature potrà essere così divulgato. Sicuramente abbiamo imparato che cos'è il servizio quello vero, fatto senza nessun tipo di compenso indietro. Ho imparato che bisogna riuscire a rinunciare, diciamo, all'egoismo di pensare prima a noi stessi. Mi sono resa conto che ci sono molte cose che non vanno, di cui non siamo consapevoli, che facciamo probabilmente finta di non vedere. Un consumo critico, quindi provare a capire che cosa c'è dietro e a attuare delle scelte, anche se difficili e magari dannose, possiamo provare a combattere questo fenomeno. Il coraggio degli imprenditori è quello che dà speranza a proseguire, nonostante le mancanze delle istituzioni, l'omertà e le gravi difficoltà a resistere. Francesco Billeci e Nicola Clemenza hanno raccontato a Sori il loro dramma personale, ma anche il desiderio di lottare a testa alta. Fondamentalmente l'arma della mafia è la paura, l'arma dell'antimafia è il coraggio, ma se vogliamo il coraggio di essere normali, come prima hanno detto i ragazzi, perché una società civile non ha bisogno di eroi, ha bisogno di persone normali. Ahimè, penso che quando si ha bisogno di eroi forse dobbiamo fare ancora un po' di strada. Restiamo a parlare di scuola. L'Istituto Cabotto di Chiavari è arrivato secondo ad Archivissima, premio riservato alle scuole italiane promosso nell'ambito del secondo Festival degli Archivi 2019. 150 gli studenti di ogni ordine e grado di tutta Italia che hanno partecipato al concorso, il cui tema quest'anno era superare le barriere. Gli allievi della scuola chiavarese hanno partecipato con un video di 30 minuti, Border Who, ispirato alla celebre serie del Dottor Who prodotta dalla BBC a partire dal 1963. Il video rientra nel progetto Nuovo Cinema Caboto, che ha vinto il bando di concorso indetto dai Ministeri dell'Istruzione e dei Beni Culturali per gli anni 2018-2021, 50.000 euro di finanziamenti che permetteranno agli studenti di approfondire le tematiche culturali e professionali legate al mondo della cinematografia. Una notizia di servizio: questa sera lo spazzamento meccanico sospeso in tutta la città di Chiavari, in quanto il personale della Polizia Municipale sarà impegnato a supervisionare e controllare la viabilità durante il collaudo del ponte di San Pier di Canne, previsto a partire dalle 21, per il quale è prevista la chiusura del traffico lungo via Santa Chiara fino alle 2 della notte. E restiamo a parlare di ponti. Quello del Settembrin a Carasco sotto i raggi X. In questi giorni infatti la città metropolitana di Genova sta effettuando alcune indagini conoscitive per capire nel dettaglio come è stata realizzata la struttura. L'obiettivo resta la sicurezza. Da domani fino a venerdì il traffico resterà chiuso dalle 8 alle 19 per consentire ulteriori rilievi. Siamo andati a vedere.
I tubi della carotatrice si addentrano sempre di più nelle fondamenta del ponte. Lo scavo si fermerà una volta raggiunta la profondità di 20 metri. Due le ditte, la M3D di Genova e la Edi Control di Arenzano, che avranno il compito nei prossimi giorni di analizzare nel dettaglio la struttura del ponte sulla provinciale 33 in via Prioria a Carasco, collegamento conosciuto meglio come del Settembrine. Iniziato nei giorni scorsi, l'intervento in queste ore ha richiesto l'installazione di un semaforo che regolamenta il traffico a senso unico alternato. Da domani e fino a venerdì, tuttavia, il traffico resterà interrotto durante il giorno. Dalle 8 alle 19 nessun veicolo potrà transitare lungo la carreggiata, occupata dalle strumentazioni che saranno installate. Oltre ai sondaggi, infatti, una decina in tutto, quelli che dovranno essere effettuati sia in verticale sia in orizzontale, saranno posizionati anche dei sensori che nel corso delle prove di carico dovranno registrare il comportamento e le risposte dell'infrastruttura. Obiettivo di queste operazioni è quello di verificare la solidità del ponte e la sua sicurezza. Già nell'ottobre del 2017 era stato necessario chiudere la circolazione per portare a termine un intervento di consolidamento di una delle pile. Una corona di calcestruzzo era stata realizzata intorno alle fondazioni della pila centrale, questo per proteggerla dall'erosione del torrente e appunto consolidarla. Ora questa prima operazione trova il suo seguito nell'analisi approfondita dei materiali e delle componenti con le quali è stato fatto a suo tempo il ponte. La chiusura del traffico non porterà particolari problemi per la Val Graveglia, la cui accessibilità non viene interessata. Inevitabile però l'utilizzo della strada di Caperana e di San Lazzaro per quei veicoli diretti in questa zona del comune di Carasco. Una buona notizia per gli automobilisti arriva però dall'inizio della provinciale 225. Il cantiere, che ha reso necessario l'installazione di un semaforo all'altezza del bivio per via Conturli, è stato rimosso in mattinata. Il traffico per tutto il periodo pasquale sarà garantito a doppio senso. Soltanto nelle prossime settimane si completerà la seconda parte dell'intervento, che riguarda la sostituzione di un tubo dell'acquedotto. La chiusura del ponte del Settembrine comporta anche variazioni al servizio di trasporto pubblico ATP. Domani, dopodomani e venerdì, dalle 8:10 alle 19, le corse della linea 31 transiteranno via San Salvatore, Ponte Nuovo, Caperana, Carasco, percorso inverso per il ritorno. La linea 3 invece resterà regolare. E ATP Esercizio ha siglato un contratto di fornitura servizi con MSC Crociere, il gigante del turismo crocieristico, che porta a Genova molte delle sue navi e delle sue rotte. L'accordo prevede che l'azienda di trasporto pubblico della città metropolitana svolga un'attività di trasporto passeggeri delle crociere all'interno dell'area portuale genovese, percorrendo in particolare il tratto tra Ponte dei Mille e Ponte Doria. Oggi, nel corso del battesimo del servizio, sono stati impegnati 10 mezzi di ultima generazione. Sono stati trasportati a bordo un totale di 5.000 passeggeri tra andata e ritorno. Per l'azienda di Carasco, quello avviato oggi è un servizio che non porta solo immagine e visibilità, ma anche e soprattutto una voce positiva al bilancio della società. Ed è consultabile da oggi sul sito internet di Poste Italiane il nuovo portale che aggiorna in tempo reale gli obiettivi del programma di mantenimento dei servizi sul territorio realizzato nelle migliaia di comuni con meno di 5.000 abitanti. Accanto alla conferma dell'impegno a non chiudere alcun presidio in questi comuni italiani, il nuovo portale elenca le opere realizzate, tra cui impianti di videosorveglianza, l'abbattimento di barriere architettoniche, cassette postali e hotspot Wi-Fi. Per la cronaca, i carabinieri hanno denunciato un 50enne di Mezzanego per minacce e atti persecutori. L'uomo in più occasioni ha aggredito verbalmente e con frasi minacciose un anziano del posto. Il fatto è avvenuto a marzo. L'anziano vittima ha denunciato analoghi comportamenti subiti anche in passato. E a Sestre Levante i carabinieri hanno denunciato per aver abbandonato dei rifiuti un muratore del Tigullio di 66 anni. Gli elementi di prova raccolti, infatti, spiegano i militari, lo identificano quale autore dell'abbandono di materiali edili a Lavagna, sulla sponda del torrente Barassi, dove è giunto a bordo del proprio automezzo. I temi di carattere diocesano adesso. Con la giornata di domani entrano nel vivo i riti del Triduo Pasquale. Alle 17 il vescovo Monsignor Alberto Tanasini presiederà nella cattedrale di Nostra Signora dell'Orto a Chiavari la Santa Messa Crismale. Nel corso della liturgia il vescovo benedirà gli oli santi, l'olio degli catecumeni, l'olio degli infermi e il sacro crisma. Al termine della celebrazione ci sarà un momento di fraternità tra il vescovo e il presbiterio diocesano. La liturgia sarà trasmessa in diretta TV su Telepace 1 al canale 15.
Nel 10° anniversario della scomparsa di Don Mario Podestà, stasera sarà celebrata una messa in suffragio. La celebrazione alle 20:30 nella chiesa del Sacro Cuore di Ferrara di Moconesi in Fontanabuona e sarà presieduta dal vicario generale della diocesi, Don Stefano Mazzini. La parrocchia di San Bartolomeo della Ginestra, dove Don Mario fu parroco dal 1971 al 1992, ha organizzato 2 iniziative in sua memoria. La parrocchia di San Bartolomeo della Ginestra, nel 10° anniversario della morte di Don Mario Podestà, ha pubblicato un volume che raccoglie le sue omelie pronunciate fra il 1991 e il 1992, anno in cui Don Mario iniziò la sua missione a Lavagna, un ciclo di catechesi dedicate all'essere Chiesa, un tema che stava molto a cuore a questo pastore semplice e concreto approdato a San Bartolomeo nel 1971. La prima cosa che Don Mario fece di concreto, quando venne da noi, fu chiamare tutti i giovani e meno giovani a pulire la Chiesa. E quello fu anche un passaggio di intelligenza, perché eravamo nei primi anni dopo il Concilio e il Concilio non era stato accolto con lo stesso entusiasmo da noi che eravamo i più giovani e le persone più anziane. Don Mario è riuscito a trovare la bacchetta magica per trovare un'unità, chiamandoci tutti in chiesa a pulire gli addobbi, ed è lì è cominciato una comunità, una vita in comune che poi si è trasformata anche in cose più spirituali, diciamo. Ecco. Alla presentazione del volume, accanto al vescovo Alberto Tanasini, c'era Monsignor Diego Coletti, vescovo emerito di Como, che divenne amico fraterno di Don Mario proprio in quegli anni durante i suoi soggiorni di riposo a San Bartolomeo. Quando si entrava in rapporto con lui, la relazione si faceva sempre molto significativa e quindi io sono venuto qui anche a imparare, ho imparato che cosa voleva dire fare il prete, stando assieme a questo uomo di una grande semplicità ma anche di una grande come dire, essenzialità. La parrocchia ha deciso di destinare il ricavato della distribuzione del volume al centro di ascolto Caritas e al banco alimentare, perché grazie alla generosità di tanti è stato possibile coprire le spese per l'altra iniziativa intrapresa in ricordo di Don Mario, ovvero il restauro del dipinto della pesca miracolosa, presentato proprio in occasione del lancio del libro. Il restauro è stato completo perché aveva bisogno di un nuovo supporto e anche di ripristinare tutte le cadute di colori presenti, e quindi poi in fase di intervento pittorico è stato ricucito per ricreare le immagini che erano un tempo. La commissione straordinaria che governa Lavagna ha disposto la possibilità di prorogare l'accensione dei caloriferi per un massimo di 6 ore al giorno da oggi fino al 22 di aprile. E il comune di Lavagna chiama a raccolta associazioni e operatori economici per contribuire alla realizzazione della torta dei Fieschi 2019. Stanti le difficoltà economiche del comune, che a breve dovrà dichiarare lo stato di dissesto finanziario, le uniche risorse disponibili per il settore turistico sono quelle derivanti dall'introito della tassa di soggiorno, il cui 60% per legge va destinato a iniziative di accoglienza e promozione del territorio stabilite in accordo con gli operatori del settore. In questo senso, il 23 gennaio si è svolta una riunione con le categorie del comparto in cui sono state concordate le modalità di utilizzo di queste risorse, che saranno impegnate per l'apertura dell'ufficio yacht, escursioni, partecipazione a fiere di promozione turistica, brochure e materiale promozionale. Nella stessa sede alla torta dei Fieschi sono stati destinati 17.000 euro, un importo con evidenza di gran lunga inferiore allo stanziamento previsto negli anni precedenti e che non è sufficiente a consentire di per sé la realizzazione dell'evento. Considerata tuttavia la valenza storica e le favorevoli ricadute che la manifestazione porta alla comunità lavagnese, il Comune ha chiesto con una lettera ad associazioni e operatori economici di contribuire a qualsiasi titolo all'evento attraverso iniziative di natura economica o anche a forme di volontariato o sponsorizzazione. Eventuali disponibilità o manifestazioni di interesse potranno essere comunicate all'ufficio promozione turistica del Comune di Lavagna entro la fine di questo mese.
Gite, conferenze a tema, corsi di piscina, fotografia e cucina, ma anche robotica. Sono in tutto 33 le azioni che diverse associazioni di volontariato del comprensorio metteranno in campo per il progetto Ogni stagione porta i suoi frutti. I destinatari di tutte queste attività totalmente gratuite sono le persone della cosiddetta terza età, ultra sessantenni residenti nei distretti sociosanitari del Tigullio, che avranno così l'opportunità di imparare nuove cose, socializzare, ma soprattutto divertirsi. Vediamo. Ci sono progetti di socializzazione, anche conferenze e azioni invece particolari, nel senso anche un po' innovative, come può essere, non so, la cucina creativa, la scrittura creativa, la robotica. L'aspetto che si vuole valorizzare, soprattutto nella persona anziana, qual è? È appunto il fatto di invecchiare bene, quindi un invecchiamento attivo. Nell'ambito di questo progetto complessivo vengono valorizzate quelle che sono le attività che già in qualche modo vengono sviluppate dalle vostre associazioni? Diciamo che le attività delle nostre associazioni proseguono con il loro iter. Questi progetti sono un po' innovativi, vanno un po' incontro alle esigenze di persone un pochino più giovani e quindi sono state individuate delle azioni un po' nuove per permettere alle persone di mettersi in gioco. Diciamo che la finalità è sempre la stessa, quella di un vivere bene, del socializzare, di imparare cose nuove, perché noi pensiamo che anche finito il percorso lavorativo si debbano valorizzare le cose, le persone e anche le cose che si fanno, e quindi insegnare alle persone di mettersi in gioco con diverse attività. Quali sono le azioni che sono previste da ciascun distretto? Allora, tutte queste azioni qui hanno, diciamo, come tempo è tutto l'arco che va da aprile a novembre del 2019. Nel nostro territorio ci sono dalle gite, si vanno a delle escursioni tipo quelle camminate territoriali, valorizzare appunto questi appoggi sul territorio. Andiamo sul sito di ANSA Liguria per una notizia. La Liguria vuole il pesto, patrimonio dell'UNESCO. Il pesto è la seconda salsa più famosa del mondo, dopo solo quella al pomodoro. È un simbolo di eccellenza del Made in Italy, della Liguria, della sua cultura e del suo settore agroalimentare. Giovanni Toti, affiancato dal sindaco di Genova Marco Bucci e dal vice ministro alle infrastrutture Edoardo Rixi, rilancia alla Camera dei Deputati la richiesta di includere il pesto genovese tra i patrimoni da tutelare da parte dell'UNESCO, come già accaduto con la pizza. Torniamo sul nostro territorio in occasione del 74° anniversario della liberazione. Ampi Sestri Levante, con il comune, le scuole del territorio e il supporto di Mediterraneo Servizi, organizza una serie di appuntamenti culturali, mostre e spettacoli, oltre alle usuali commemorazioni per celebrare la giornata del 25 aprile. Il primo appuntamento è fissato per domani alle 10:45 all'Istituto Nata De Ambrosis. In questa occasione saranno letti alcuni elaborati degli studenti alla presenza delle autorità locali. Al termine un corteo si sposterà verso Piazza Pertini per la posa di un omaggio al monumento a Virgola. E domani alle 20:30 l'Istituto Comprensivo di Lavagna inaugura informalmente la nuova area teatrale della Scuola Media Don Gnocchi, che sarà pienamente operativa a settembre. Le compagnie teatrali amatoriali Lupus in Fabula e Fucina di Jonathan, fatte di grandi e piccini, porteranno in scena per la seconda volta lo spettacolo dedicato alla Shoah, Il cielo sopra Berlino, scritto e diretto da Aldo Caraparo, in collaborazione con gli studenti della classe terza D della Scuola Media Don Gnocchi, i quali si occuperanno delle luci e dello sfondo digitale di scena. L'iniziativa è aperta alle famiglie, agli studenti e a tutta la cittadinanza che ha a cuore la comunità scolastica della propria città. Il biglietto è gratuito e ritirabile nella portineria della Scuola Media Don Gnocchi a partire appunto da domani. Adesso uno sguardo agli appuntamenti in agenda per domani.
Appuntamenti in agenda per mercoledì 17 aprile. A Rapallo, al Teatro delle Clarisse, alle 9:30 prendono via le lezioni del masterclass di canto lirico e perfezionamento vocale, iniziativa a cura di Rapallo Opera Festival. Come ogni mercoledì è aperto alle visite il Museo Diocesano di Arte Sacra. Le opere esposte sono visitabili dalle 10 alle 12 al primo piano della Curia Vescovile in piazza Nostra Signora dell'Orto 7 a Chiavari. Nuova lezione dell'Accademia Culturale di Rapallo. Alle 16 a Villa Queirolo, Marco Martin affronterà il tema Fiume 1919-2019, dall'impresa d'Annunziana a Città Europea della Cultura. Per i corsi di cultura di Chiavari alle 16 nei locali di Via delle Vecchie Mura, il docente Antonio Balsamo terrà una lezione di psicologia generale sul tema l'apprendimento. Nella chiesa dell'Opera Madonnina del Grappa di Sestri Levante, a partire dalle 20:45, Rosella Paglia terrà una conferenza sul tema La Sindone è specchio del Vangelo, a cura del Centro Culturale L'Umana Avventura. Infine, incontro sul tema del territorio e del fare impresa a Sesta Godano. A partire dalle 21 nella sala consigliare del comune interverranno Elisa Lavagnino e Giorgia Grande nella conferenza Donne nel bicchiere. Siamo alla pagina dello sport con il calcio, annata straordinaria per la formazione della Ciassetta di Lavagna, che nell'ultima di campionato in casa del San Lorenzo ha vinto per 2-1, guadagnando la promozione diretta in prima categoria, un traguardo che arriva proprio nell'anno in cui la squadra lavagnese festeggia i 25 anni dalla fondazione. Sentiamo l'allenatore Franco Montemanaro. Un salto di categoria inseguito, voluto, ma sicuramente comunque una grande gioia, una grande festa a fine campionato con questa vittoria. Sì, è una gioia immensa, una felicità incredibile, perché comunque abbiamo fatto un'impresa storica e siamo strafelici. La conferma è arrivata comunque all'ultima giornata con il San Lorenzo. Sì, è arrivata l'ultima giornata perché avevamo la possibilità di festeggiare il sabato prima in casa contro il Valle, ma abbiamo sbagliato la partita e c'era anche il valore degli avversari che sono degli ottimi avversari, però noi abbiamo sbagliato. Però poi ci siamo riuniti in settimana, abbiamo capito che dovevamo dare di più, dovevamo mettere il cuore oltre l'ostacolo e abbiamo lavorato bene e niente, abbiamo vinto e quindi è andata bene. L'obiettivo era quello di migliorare la posizione dello scorso anno, dove comunque a Ciassetta era arrivata a un terzo posto, quindi c'era solo la promozione come obiettivo. Sì, perché comunque all'inizio dell'anno, quando ci siamo visti con la società, con i ragazzi, abbiamo messo davanti prima delle altre priorità. Erano le priorità di creare un bel gruppo e comunque fare le cose bene, perché comunque sì, è sempre una passione, però le cose vanno fatte sempre con il massimo dell'impegno. E l'obiettivo poi sportivo, all'inizio dell'anno sono anche tantissime altre squadre che erano accreditate per vincere, ci mancherebbe, anche più attrezzate di noi, però noi abbiamo detto questa è una squadra che ha una base solida, con l'innesto di qualche giocatore di qualità e riusciremo a fare bene, però lavoriamo sempre passo dopo passo e poi alla fine raccoglieremo i risultati e ci hanno premiato perché comunque siamo riusciti a vincere. Si conclude così questa edizione di TG oggi, l'informazione torna domani mattina alle 7:30 con la nostra rassegna stampa e continua sul nostro sito teleradiopace.com e sul canale 187 Telepace News. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.